Il nostro poeta ufficiale e per questo sempre presente, diciamo col pacchetto, concertino dal balconcino, Carlo Molinano. Il cielo grigio al terrazzo è una scusa. Siamo a fine novembre. Quale cielo pretenderesti? La malinconia non è questo sfilarsi di stagioni dalla malassa della vita, è perderle nella sfoglia di un lavoro, sentire a ruba l'anima che ieri cantava, non sapere se domani potrà cantare ancora e soprattutto perché non canta oggi, dubitare della canzone stessa. E il pallidito l'intonaco dei giorni non è stato il tempo a consumarlo, ma l'assenza è tinta delicata, è arrecciatura da mantenere e ritoccare spesso con sfadola e pennello. Ciò che dura non è perché sia forte o resistente, è perché c'è una mano che amorosa, ripara, aggiusta, tricolora, inventa, disegna gli ricordi sulle treppi. Serve un gioco, una scoperta nuova, un alapesto da svanarci gli occhi. Il cielo grigio attraverso è una scuola.